inizia la festa. E io, ragazzo di Bolzaneto, mi ritrovo dentro questa festa, no? Festa ovviamente sopra le righe, no? A Milano, bene, le righe... Ma fiumi di alcol che andavano, a Batantuono che limonava come se non ci fosse un domani, con questa lingua, musica anni 70, c'era una band di 20 elementi, facevano funky. Beh, io ero lì che guardavo e a un certo punto vedo in mezzo alla pista una ragazza che avevo conosciuto la settimana prima a Genova. Allora smetto di limonare con la Batantuono e vado da questa ragazza, iniziamo a parlare, balliamo, insomma, iniziamo a limonare. E io non sapevo che la lingua che avevo in bocca apparteneva a quella donna che da lì a qualche anno sarebbe diventata la mia futura ex moglie. Averlo saputo che diventava ex moglie, continuava a limonare con la Batantuono.